la farandola dei fanciulli sul greto era la vita che scoppia dall'arsura cresceva tra rare canne e uno sterpeto il cespo umano nell'aria pura il passante sentiva come un supplizio il suo distacco dalle antiche radici nell'età d'oro florida sulle sponde felici anche un nome una veste erano un vizio